Bella, aspetta, rallenta. Il trucco è come la chirurgia. Un passo falso e sei morta. Almeno socialmente. Quello non è trucco, si chiama occhio nero. Congratulazioni, ora si chiama fronte nera. È incredibile che tu debba usare lo spogliatoio delle ragazze. Lo so. Ogni volta che arrivo nello spogliatoio dei ragazzi, sembra sempre che sia appena accaduto qualcosa di divertente. È come se facessi parte della squadra, ma senza farne parte. Credimi, non ti perdi molto. Se sono come i miei fratelli, staranno dando nomi di personaggi storici alle loro puzze. Ancora ricordo l'odore di Napoleone Bonapuzza. Oh, inizia l'allenamento. Oh, non voglio fare tardi. Allora, come sto? Di più non posso fare. Una volta indossato il casco, non si noterà. Grandioso. Grazie, vi voglio bene. Quarterback femmina in arrivo. We are young, we are strong, we can dance all night long. Because we're hotties and we're bodies and the cheeks are perfect that is a yes, a yes, a yes, a hey!